No, no, ma... No, l'abbiamo sotto. Ah, io sono qui, eh? Una breve. Sì. Al piano di sotto. Al piano di sotto, hai fatto un storico. E loro dovrebbero avere anche la lezione economica o perlomeno quella che è ridotta. Sì, sì, sì. Come le scale direttamente alla si fa bene. Ok. Roberto è già andato. Ce la fanno? No, domani lo trovi. È già andato via.